unela epla unela epla unela epla unela epla giardino hogia giardino hogia giardino hogia giardino hogia insegnante larer insegnante larer insegnante insegnante larer formica maur formica maur formica maur formica maur muta tu muta tu muta tu muta tu maiale maiale gris maiale gris maiale maiale gris conservare buholla conservare buholla conservare buholla conservare buholla orso buon orso buon orso buon orso buon topo muus muus topo muus topo muus muus leone leone l'oeva leone l'oeva leone l'oeva mela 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 epla giardino hogia giardino hogia insegnante larer insegnante larer formica, maur, formica, maur, muta, cu, muta, cu, maiale, gris, maiale, gris, conservare, buholla, conservare, buholla, orso, bion, orso, bion, topo, mus, topo, mus, leone, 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 volpi, rev, volpi, rev, volpi, rev, volpi, rev, gatto, cot, gatto, cot, gatto, cot, coniglio, conin, coniglio, conin, coniglio, conin, rana, trosk, rana, trosk, rana, trosk, rana, trosk, rana, trosk, cavallo, arrabbiato, sint, arrabbiato, sint, arrabbiato, sint, arrabbiato, sint, cane, hön, cane, hön, cane, hön, orologio, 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 o Dör. Porta. Dör. Aula. Klasse roma. Aula. Klasse roma. Aula. Klasse roma. Klasse roma. Volpe. Rev. Volpe. Rev. Gatto. Cot. Gatto. Cot. Coniglio. Conin. Coniglio. Conin. Rana. Frosk. Rana. Frosk. Cavallo. Hest. Cavallo. Hest. Arrabbiato. Sint. Arrabbiato. Sint. Cane. Hön. Cane. Hön. Orologio. Clocchia. Clocchia. Orologio. Clocchia. Porta. Dör. Porta. Dör. Aula. Classe roma. Aula. Classe roma. Sedia. Stuhl. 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 Seduhl. Stuhl. Parimento. Gölv. Parimento. Gölv. Parimento. Gölv. Parimento. Gölv. Lezione. Lexa. Lezione. Lexa. Lezione. Lexa. Lezione. Lexa. Libro. book libro book libro book libro book amico ven amico ven amico ven amico ven scrivania scrivabor scrivania scrivabor scrivania scrivabor scrivania gesso crit gesso crit Gesso Grit Gesso Grit Fiore Blomst Fiore Blomst Fiore Blomst Fiore Blomst Corpo Crop Corpo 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 Kropp Bratio Vepna Bratio Vepna Bratio Vepna Bratio Vepna sedia stool sedia stool pavimento gulv pavimento gulv lezione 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 libro book libro book amico ven amico ven scrivania scrivabor scrivania scrivabor gesso crit gesso crit fiore blomst fiore blomst corpo crop corpo crop brate vepne brate vepne mano hånd mano hånd mano hånd mano hånd viso viso ansikt viso ansikt viso ansikt viso ansikt orecchio rasige ore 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 Ora Occhio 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 Naso Nessa Naso Nessa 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 Naso Nessa Bocca Mön Bocca Mön Bocca Bocca Mön Piede Foot Piede Foot Piede Foot Piede Foot Kallo Nocke Kallo Nocke Kallo Nocke Kallo Nocke Cibo Mat Cibo Mat Cibo Mat Cibo Mat Bollo Bollo Gylling Bollo Kylling Bollo Kylling Bollo Kylling Mano Hånd Mano Hånd Viso Ansikt Viso Ansikt Orecchio Öre Orecchio Öre Akchio Öye Occhio Öye Naso Nessa Naso Nessa Bocca Mön Bocca Mön Piede Foot Piede Foot Mat Kallo Nokke Kallo Nokke Chibo Mat Chibo Mat Bollo Kylling Bollo Kylling Pisje Fisk Pisje Fisk Pisje Fisk Pisje Fisk Manzo Stor fekjøtt Manzo Stor fekjøtt Manzo Stor fekjøtt Manzo Stor fekjøtt Pane Brød Pane Brød Pane Brød Pane Brød Patata Patata Puhjøtt Patata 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 Patat Patata Caramella Caramella Riso Riso Ris Riso Ris Riso Ris Zucchero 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 Marmellata marmellata acqua acqua latte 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 melk latte melk pesce fisk pesce fisk manzo stor fekjøtt manzo stor fekjøtt pane brød pane brød patata potet patata potet karamella soketøy karamella soketøy riso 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 zukkjøtt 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 marmellata siltetøy marmellata siltetøy acqua vom acqua vom latte melk latte melk spiacende un akkjøft spiacende un akkjük spiacende un akkjønt un akkjøtt spiacende un akkjølt marrone breathing marron look deep province marrone Conoscere vedere vedere se partire go partire go partire go partire go raccontare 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 fortella bella gonska bella gonska bella gonska bella gonska ascolta venire, coma venire, coma stare in piedi, sto stare in piedi, sto stare in piedi, sto spiacente un chill un chill marrone brun marrone brun conoscere vert conoscere vert vedere se se partire go partire go raccontare fortella raccontare fortella bella ganske bella ganske ascolta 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 lutto venire coma venire coma stare in piedi sto sto stare in piedi sto aiuto help aiuto help aiuto help dire sì dire sì dire sì dire sì autunno autunno folla autunno folla autunno folla folla sedersi sit sedersi scritto sedersi sit sedersi sett chiamata on the group chiamata on the group chiamata on the group chiamata on the group guarda se friggere arrändere avere ha gamba gamba bain gamba bain gamba bain aiuto help aiuto help dire si dire si autunno folla autunno folla sedersi sette sedersi sette chiamata omnerup chiamata omnerup guarda se guarda se friggere stecchia friggere stecchia arrendere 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 ha avere ha gamba bain gamba bain acquistare shopper acquistare shopper acquistare shopper Törning Volere Vill Volere Vill Volere Vill Volere Vill Bollire Kukkopp Bollire Kukkopp Bollire Kukkopp Bollire Kukkopp Correre Löp Correre Löp Correre Löp Correre Löp Giocare Spilla Giocare Spilla Giocare Spilla Giocare Spilla Taglio Kukkopp Taglio Kukkopp Taglio Kukkopp Taglio Kukkopp Piangere Grotta Piangere Grotta Piangere Grotta Piangere Grotta Saltare Hopp Hopp Saltare Hopp Saltare Saltare Hopp Cantare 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 Singa Cantare Cantare Singa Acquistare Shope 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 Dado Tarning Dado Tarning � Son Tarning Nervi spilla, taglio, kilt hop, taglio, kilt hop, piangere, grotta, piangere, grotta, saltare, hoppa, cantare, singa, cantare, singa, grazie, tocchia, grazie, tocchia, grazie, tocchia, grazie, indossare, hopo, aspettare, lenta, aspettare, lenta, aspettare, lenta, aspettare, lenta, aspettare, lenta, capturare, o fonga, capturare, o fonga, capturare, o fonga, mnuvolozo, sciet, mnuvolozo, sciet, danca, domsa, danca, domsa, danca, domsa, danca, domsa, lavaggio, bosch, lavaggio, bosch, lavaggio, bosch, fermare, stop, fermare, stop, fermare, stop, disegnare, taina, disegnare, taina, disegnare, taina, disegnare, taina, camminare, go, camminare, go, camminare, go, grazie, tocchia, grazie, tocchia, indossare, hopo, indossare, hopo, aspettare, lenta, aspettare, aspettare, lenta, catturare, o fonga, catturare, o fonga, catturare, o fonga, nuvoloso, sciet, nuvoloso, sciet, danca, domsa, danca, domsa, danca, domsa, lavaggio, lavaggio, bosch, lavaggio, bosch, fermare, stop, fermare, stop, disegnare, taina, disegnare, taina, camminare, go, camminare, go, notare, svema, notare, svema, notare, svema, notare, svema, dopo, etter, dopo, etter, dopo, etter, dopo, etter, giù, ned, giù, ned, giù, ned, giù, ned, giù, ned, tempo meteorologico, var, tempo meteorologico, var, tempo meteorologico, var, morire, doa, man, morire, doa, siioli, lila, loa, lila, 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 lilla di ov di ov di ov di ov presto tile presto tile presto presto tile presto tile krawatta schlips krawatta schlips krawatta schlips krawatta schlips su uta su uta su uta notare svemma notare svemma dopo eter dopo eter giù ned giù ned tempo tempo meteorologico var tempo meteorologico var morire d morire d viola lila viola lila di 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 av presto tile presto tile krawatta schlips schlips su uta su uta po subra po subra po subra po piace som piace som piace som piace som vivere bu vivere bu vivere bu vivere bu molto velde molto velde molto velde molto velde freddo col freddo col freddo col grande stor grande stor stor grande stor asciutto turchia asciutto turchia asciutto turchia asciutto turchia bene flink bene flink bene flink bene flink ancora en gang til ancora en gang til ancora en gang til presente nuova presente nuova presente nuova presente nuova sopra po sopra po piace som piace som vivere bu vivere bu molto velde molto velde freddo cal freddo cal grande stor grande stor asciutto turchia asciutto turchia bene flink bene flink ancora en gang til ancora en gang til presente nuova ne presente nuova ne sparco schitten sparco schitten sparco schitten sparco schitten piccolo liten piccolo liten piccolo liten piccolo liten veloce rosch veloce rosch veloce rosch veloce rosch male dole male dole male dole male dole solo alena solo alena solo alena solo alena adesso no adesso no adesso no adesso no pulito rem pulito rem pulito rem pulito rem nel i nel i nel i nel i triste laisai triste laisai triste laisai laisai dolce z dolce z dolce z dolce z sporco schitten sporco schitten piccolo liten piccolo liten veloce rosch veloce rosch male dole male dole solo alena solo alena adesso no adesso no pulito rem pulito rem nel i nel i triste laisai triste dolce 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 facile yet facile yet facile yet facile yet corto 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 alto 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 restare oppolosai restare oppolosai restare oppolosai giovane ung giovane ung giovane ung giovane ung mossa bevegesai mossa bevegesai mossa bevegesai mossa bevegesai lungo long lungo long lungo long lungo long lento langsom lento langsom lento langsom lento langsom giallo gull giallo gull giallo gull giallo gull povero potia povero potia povero potia povero potia facile yet facile yet potia corto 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 alto hoi alto hoi restare oppolosai restare oppolosai giovane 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 ung mossa bevegesai mossa bevegesai lungo long lungo long lento lento langsom lento langsom giallo gull giallo gull povero potia povero potia caldo warmt caldo warmt caldo warmt caldo warmt vecchio gommel vecchio gommel vecchio gommel verdig grunn verdig grønn verdig grønn grønn verdig grønn nero svart nero svart Nero Svart Nero Svart Grigio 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 Blu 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 Colore Farga Colore Farga Colore Farga Colore Farga animale dyr animale dyr animale dyr animale dyr capra yait capra yait capra yait capra yait il petto brist il petto brist il petto brist il petto brist caldo warmt caldo warmt vecchio gammel vecchio gammel verdi grønn verdi grønn nero svart nero svart grigio grå grigio grå blu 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 colore farga colore farga animale animale dyr animale dyr capra yait capra yait il petto brist il petto brist elefante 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 serpente schlone serpente schlone serpente schlone serpente schlone delfino delfine delfino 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 delfine hanetra om hanetra om hanetra om HANAGRA BAGNATO BASSO LOV SPALLA SKULDER SPALLA SKULDER SPALLA SKULDER DENTE TOM DENTE TOM GINOCCHIO GINOCCHIO GOMITO ALBUA GOMITO ALBUA GOMITO ALBUA GOMITO ALBUA ELEFANTE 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 SERPENTE SCHLOGNE SERPENTE SCHLOGNE DELFINO DELFIN DELFINO DELFIN HANAGRA OM HANAGRA HANAGRA OM BAGNATO VÅT BAGNATO VÅT BAGNATO VÅT DENTE DENTE TOM GINOCCHIO CNE GINOCCHIO CNE GOMITO ALBUA GOMITO ALBUA DITO DEL PIEDE TOUR DITO DEL PIEDE TUO DITO DEL PIEDE TUO DITO DEL PIEDE TUO POLLICE TOMMEL POLLICE TOMMEL POLLICE TOMMEL POLLICE TOMMEL INDIETRO TILBOCA INDIETRO TILBOCA INDIETRO TILBOCA INDIETRO TILBOCA STOMACO MAGA STOMACO MAGA STOMACO MAGA STOMACO MAGA DENTISTE DENTISTE TANNLEGE DENTISTE TANNLEGE DENTISTE DENTISTE TANNLEGE medico infermiera poliziotto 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 pompiere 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 dito del piede tuo pollice tommel pollice tommel indietro tilbacca indietro tilbacca stomaco mage stomaco mage dentista tannlege dentista tannlege medico doktor medico doktor infermiera psico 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 poliziotto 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 Lavoro Job Famiglia Famiglia FAMILIA NANNO FARFAR NANNO FARFAR NANNO FARFAR NANNO FARFAR NANNE BESTMUR NANNA BESTMUR NANNA BESTMUR NANNA BESTMUR GENITORI FORELDRA GENITORI FORELDRA GENITORI FORELDRA GENITORI Foreldra Madre Mur Madre Mur Madre Mur Madre Mur Padre For Padre For Padre For Sio Onkel Sio Onkel Sio Onkel Sio Onkel Sia Tante Sia Tante Sia Tante Sia Tante Figlio Sön Figlio Sön Lavoro Job Lavoro Job Familia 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 Nonno Nonno Farfar Nonno Farfar Nonna Bestmur Nonna Bestmur Genitori Abbi Foreldra Genitori Foreldra Madre Mur Madre Mur Padre For Padre Padre Far Far Sio Onkel Sio Onkel Sio Onkel Tante Sia Tante Sia Tante figlia nipote taccuino taccuino astuccio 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 forbici sox forbici sox forbici sox forbici sox matita bliant matita bliant matita bliant matita bliant gomna per cancellare visclar gomna per cancellare visclar gomna per cancellare visclar gomna per cancellare visclar righello haschkir righello haschkir Righello Harsker Colla Lim Colla Lim Colla Lim Colla Lim Prima colazione Frucoast Prima colazione Frucoast Prima colazione Frucoast Prima colazione Frucoast Figlie Dotter Figlie Dotter Nipote Niesa Niesa Tacquino Noticebook Tacquino Noticebook Astuccio Bliant Tilfella Astuccio Bliant Tilfella Forbici Socks Forbici Socks Matita Bliant Matita Bliant Gomma Gomma per Cancellare Visclar Gomma per Cancellare Visclar Righello Harsker Righello Harsker Colla Lim Colla Lim Prima colazione Prima colazione Froucoast Prima colazione Froucoast Pranzo Lunch Pranzo Lunch Pranzo Lunch Pranzo Lunch Chena Midog Chena Midog Chena Midog Chena Midog Cucina Chuken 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 Piatto Tolerkin Piatto Tolerkin Piatto Tolerkin Piatto Talerken Forchetta Gothel Forchetta Gothel Forchetta Gothel Forchetta Gothel Coltello Kniv Coltello Kniv Verdura Grønnsak Verdura Grønnsak Verdura Grønnsak Verdura Grønnsak Majale Svinekjøtt Majale Svinekjøtt Majale Svinekjøtt Majale Svinekjøtt Sandwich Smørbrød Sandwich Smørbrød Sandwich Smørbrød Sandwich Smørbrød abiti, clar, pranzo, lunch, pranzo, lunch, cena, middag, cena. Middag, cucina, kjøkken, kjøkken, piatto, talerken, forketta, gafel, forketta, gafel, koltello, kniv, koltello, kniv, verdura, grønnsak, verdura, grønnsak, maiale, svinekjøtt, maiale, svinekjøtt, sandwich, smørbrød, sandwich, smørbrød, abiti, clar, abiti, clar, kappello, hot, kappello, hot, kappello, hot, stivali, stavler, stivali, stavler, stivali, stavler, stivali, stavler, Gonna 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 Giacca Giochia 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 Giacca Giochia Camicia Sciutta Camicia Sciutta Camicia Sciutta Camicia Sciutta Pantaloni Buxer Pantaloni Buxer Pantaloni Buxer Pantaloni Buxer Scarbe Scu Scarbe Scu Scarbe Scu Scarbe Scu Costoso Costoso Diet Costoso Diet Costoso Diet Diet Calzini Soccer Calzini Calzini Soccer Calzini Soccer Calcio Football Calcio Football Calcio Football Calcio Football Cappello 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 Hot Stivali Stavler Stivali Stavler Cappello Guna Cappello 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 pantaloni buxer scarpe scu costoso diet calzini calzini calcio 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 bicicletta sicchel bicicletta sicchel bicicletta sicchel bicicletta sicchel gli sport sport gli sport sport gli sport sport gli sport sport punto punt punto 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 chiedere spera chiedere spera chiedere spera chiedere spera leggere lesa leggere lesa leggere lesa provare provare provat provare provat provare provat provare provat cucinare cucinare capire capire scrivi scriva pensare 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 bicicletta sickel gli sport sport punto punto chiedere spera leggere lesa leggere lesa provare provat provat cucinare cucinare kok cucinare kok pensare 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 parlare snocchia parlare snocchia parlare snocchia parlare snocchia squillare erigna squillare erigna squillare erigna squillare erigna riempire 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 fila riempire fila riempire fila rus arrivo oncoma arrivo oncoma arrivo oncoma arrivo oncoma modificare endring modificare endring modificare endring modificare endring bere drichia bere drichia bere drichia bere drichia insegnare l'arabot insegnare l'arabot insegnare l'arabot insegnare l'arabot contare tella contare tella contare tella contare tella bisogno, trenga, bisogno, trenga, bisogno, trenga, bisogno, trenga, parlare, smocchia, parlare, smocchia, squillare, ringa, squillare, ringa, riempire, fylla, riempire, fylla, lode, rus, lode, rus, arrivo, oncoma, arrivo, oncoma, modificare, endring, modificare, endring, bere, dricchia, bere, dricchia, insegnare, l'arboch, insegnare, l'arboch, contare, tella, contare, tella, bisogno, trenga, bisogno, trenga, dare, ghi, dare, ghi, dare, ghi, dare, ghi, risposta, svar, risposta, svar, risposta, svar, RISPOSTA SWOR IMPARARE LARA IMPARARE LARA IMPARARE LARA IMPARARE LARA FINIRE BLIFARDE FINIRE BLIFARDE FINIRE BLIFARDE FINIRE BLIFARDE MANGIARE SPISA MANGIARE SPISA MANGIARE SPISA MANGIARE SPISA RIPOSO VILA RIPOSO VILA RIPOSO VILA RIPOSO VILA PAGARE BITOLA PAGARE BITOLA PAGARE BITOLA PAGARE BITOLA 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 brug tritare fugge tritare fugge tritare fugge tritare fugge dare gli dare gli risposta svar risposta svar imparare lara imparare lara finire blifarde finire blifarde mangiare spisa mangiare spisa riposo villa riposo villa pagare bitola pagare bitola studia studia studera studia studera uso brug uso brug tritare fugge tritare fugge ottenere fu uttenere fu uttenere fu uttenere fu uttene fu trova, finna, trova, finna, interruttore, butto om, interruttore, butto om, interruttore, butto om, crescere, voxa, dipingere, mauling, dipingere, mauling, dipingere, mauling, dipingere, mauling, prendere, tuo, prendere, tuo, prendere, tuo, speranza, hope, speranza, hope, speranza, hope, speranza, hope, sorriso, sorridere, smil, sorriso, sorridere, smil, sorriso, sorridere, smil, turno, swing, turno, swing, turno, swing, spingere, truc, spingere, truc, spingere, truc, spingere, truc, ottenere, fu, ottenere, fu, trova, finna, trova, finna, interruttore, bittoom, interruttore, bittoom, crescere, voxa, crescere, voxa, dipingere, mauling, dipingere, mauling, prendere, tuo, prendere, tuo, speranza, hope, speranza, hope, sorriso, sorridere, smil, sorriso, sorridere, smil, turno, swing, turno, swing, spingere, truc, spingere, trick, seguire, thol, seguire, thol, seguire, thol, preoccupazione, beshimda, preoccupazione, preoccupazione, beshimda, preoccupazione, beshimda, preoccupazione, beshimda, dormire, sova, dormire, sova, dormire, sova, dormire, sova, dormire, sova, odiare, hot, odiare hot scusa un sculling sognare duram sognare duram sognare duram sognare duram vendere sella vendere sella vendere sella vendere sella Prendere in prestito? Lona. Prendere in prestito? Lona. Grido. Rupa. Grido. Rupa. Amore. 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 Drum. Sognare. Drum. Vendere. Sella. Vendere. Sella. Prendere in prestito? Prendere in prestito? Lona. Prendere in prestito? Lona. Amore. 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 Neat. Godere. Nit. Tirare. Drò. tirare, drò, tirare, drò, tirare, drò. guidare uccidere uccidere spazzola spazzola perdere goglipov perdere goglipov perdere goglipov perdere goglipov rompere go i stykker rompere go i stykker rompere go i stykker rompere go i stykker invitare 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 Raccogliere. Plucchia. Dai un'occhiata. Dai un'occhiata. Godere. Tirare. Tirare. Guidare. Uccidere. Spazzola. Spazzola. Børste. Ferdere. Gå glipp av. Ferdere. Gå glipp av. Rompere. Gå i stykker. Rompere. Gå i stykker. Invitare. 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 Raccogliere. Plucchia. Raccogliere. Plucchia. Dai un'occhiata. Crisov. Dai un'occhiata. Crisov. Trasportare. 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 Bar. Passaggio. Passaggio. Posere. Passaggio. Posera. Posta. Post. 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 Brutto Stig Brutto Stig Brutto Stig Brutto Stig Ridere Lotter Ridere Lotter Ridere Lotter Mostrare Viso fram Mostrare Viso fram Mostrare Viso fram Mostrare Viso fram Soffio Blossa Soffio Blossa Soffio Blossa Soffio Blossa Visita Besok Visita Besok Visita Besok Metere Setta Metere Setta Metere Setta Metere Setta Tenere Holla Holla Tenere Holla Tenere Tenere Holla Trasportare Barra Trasportare Barra Passaggio Passaggio Posta Post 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 Brutto Stig Brutto Stig Stig Ridere Lotter Ridere Lotter Lotter Mostrare Mostrare Viso fram Mostrare Viso fram Soffio Blossa Soffio Blossa Blossa Visita Besok Visita Besok Mettere Setta Mettere Setta Tenere Holla Tenere Holla Inviare Senna Inviare Senna Aquila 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 Un Aquila Un Aquila Aspro Sur Aspro sur Dispessore Tic Dispessore Tic Dispessore Tic Dispessore Tic attraverso potevesh attraverso attraverso potevesh attraverso potevesh malato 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 Assetato Töst Assetato Töst Assetato Töst Assetato Tutti e due. Boda. Arretrato. Bokover. Arretrato. Bokover. Arretrato. Bokover. Arretrato. Bokover. Debole. Swok. Debole. Swok. Debole. Debole. Swok. Inviare. Senna. Inviare. Senna. Aquila. Un. Aquila. Un. Aspro. Sur. Aspro. Sur. Dispessore. Tic. Dispessore. Tic. Attraverso. Atraverso. Attraverso. Potevesh. Malato. Obviously. Av sizinge. Malato. Avưới. Assetato. Teste. Teste. e due. Buoda. Tutti e due. Buoda. Arretrato. Bokover. Arretrato. Bokover. Debole. Svok. Debole. Svok. Presto. Rosch. Presto. Rosch. Presto. Rosch. Presto. Rosch. In giro. Runt. In giro. Runt. In giro. Runt. In giro. Runt. Forte. Starch. Forte. Starch. Forte. Starch. Forte. Starch. Dietro a. Bok. Dietro a. Bok. Dietro a. Bok. Destra. Ikke sant. Destra. Ikke sant. Destra. Ikke sant. Destra. Ikke sant. Magro. Tynn. Magro. Tynn. Magro. Tynn. Magro. Tynn. Magro. Tynn. Affamato. Sulten. A buon mercato. Billy. A buon mercato. Billy. A buon mercato. Billy. Sumo. Roik. Fumo. Roik. Fumo. Roik. Fumo Roic Appena Bora Appena Bora Appena Bora Appena Bora Presto Rosch Presto Rosch In giro Runt In giro Runt Forte Sterc Forte Sterc Dietro a Bok Dietro a Bok Destra Ikke sant Destra Ikke sant Magro Tyn Magro Tyn Affamato Sulten Affamato Sulten A buon mercato Billy A buon mercato Billy Fumo Roic Fumo Roic Appena Bora Appena Bora Buco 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 Serratura Losa Serratura Losa Serratura Losa Serratura Losa Insieme Sommen Insieme Sommen Insieme Sommen Insieme Sommen Romanzo Romano Romanzo Romano Romanzo Romano Romano Prima För Prima Assente Assente Il giro Il giro Il giro Vittoria Sair Vittoria Sair Fortuna Formula Fortuna Fortuna Formula Fortuna Formula Passo Scritt Passo Scritt Passo Scritt Passo Scritt Bucco Hull Bucco Hull Serratura Låse Serratura Låse Insieme Sammen Insieme Sammen Romanzo Roman Romanzo Roman Prima Per Prima Prima Assente Fraverne Assente Fraverne Il giro Run Il giro Run Vittoria Seir Vittoria Seir Fortuna Formua Fortuna Formua Passo Skritt Passo Skritt Punto Poingsum Punto Poingsum Punto Poingsum Punto Poingsum Copia Bar Copia Bar Copia Bar Por Humano Mennescle Humano Mennescle Humano Mennescle Humano Mennescle Ufficiale Ufficiale Ufficer Ufficiale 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 Officer Farfalla SOMMERFUL FARFALA TORRE TORN TORRE TORN TORRE TORN sposare gifte sei contro emot contro emot contro emot contro emot ponte bro ponte bro ponte bro ponte bro tesoro elskling tesoro elskling tesoro elskling tesoro elskling punto poingsum punto poingsum copia bar copia bar umano menneskeli umano menneskeli ufficiale officer ufficiale officer farfalla sommerfull farfalla sommerfull torre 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 sposare gifte sei sposare gifte sei contro imot contro imot ponte bro ponte brù tesoro elskling tesoro elskling vivo iliva vivo iliva vivo iliva vivo viaggio raysa viaggio raysa viaggio raysa viaggio raysa selvaggio vill selvaggio vill selvaggio vill selvaggio vill at pisello art segreto family segreto family segreto family segreto family chiaro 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 jagt menzogna oliga menzogna oliga menzogna oliga menzogna oliga orgoglio stolthet orgoglio stolthet orgoglio stolthet orgoglio stolthet bomba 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 vivo i liva vivo i liva viaggio rai sa viaggio rai sa selvaggio vil selvaggio vil pisello art pisello art segreto family segreto family chiaro clor chiaro clor caccia yokt caccia yokt menzogna oliga menzogna oliga orgoglio stolthet orgoglio stolthet bomba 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 pasto malted pasto malted pasto malted joya glada joya glada joya glada joya glada �� jefe missadio with Shane missadio bureskka missadio missadio byds cap missadio buds cap colpire, truffet, sangue, blu, sangue, blu, sangue, blu, sangue, blu, sangue. blu, moneta, mynt, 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 my enorme trigione palcoscenico palcoscenico pasto gioia capo capo messaggio messaggio colpire truffet sangue blu moneta moneta enorme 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 prigione feng shill prigione feng shill palcoscenico serna palcoscenico serna votazione stemma votazione stemma votazione stemma votazione stemma costa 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 musculo muskiel muscolo musculo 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 Muscolo Muskel Programma Ruta Programma Ruta Programma Ruta Programma Ruta Fresco Farsk Fresco Farsk Fresco Farsk Fresco Farsk Eroe Kjelt Eroe Kjelt Eroe Kjelt Eroe Kjelt Guardia Vakt Guardia Vakt Guardia Vakt Guardia Vakt Memoria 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 Vakt Vakt Doll Valle Doll Valle Doll Valle Doll Immagine Immagine Builder Immagine Build Immagine Immagine Builder votazione, stemma, votazione, stemma, costa, schist, costa, schist, muscolo, muschel, muscolo, muschel, programma, ruta, programma, ruta, fresco, fersk, fresco, fersk, eroe, kjelt, eroe, kjelt, guardia, vakt, guardia, vakt, memoria, terkommelsa, memoria, terkommelsa, valle, doll, valle, doll, immagine, bilda, immagine, bilda, paura, frikt, paura, frikt, paura, frikt, foresta, skog, foresta, skog, esame, examen, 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 fabrika, fabrik, fabrika, fabrik, fabrik, fabrika, fabrik, femmine, hund, femmine, hun, femmine, Femmina. Zanziara. Mig. Zanziara. Mig. Zanziara. Mig. Zanziara. Mig. Pazzo. Gol. Pazzo. Gol. Pazzo. Gol. Pazzo. Gol. Aquilone. Droga. Aquilone. Droga. Aquilone. Droga. Aquilone. Droga. Osso. Bain. Osso. Bein. Osso. Bein. Osso. Bein. Contanti. Pengir. Contanti. Pengir. Contanti. Pengir. Paura. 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 Frykt. Foresta. Skog. Foresta. Skog. Esame. Esame. Examen. Examen. Fabrica. Fabrik. Fabrika. Fabrik. Femina. Hun. Femina. Hun. zanziara mig zanziara mig pazzo go pazzo go aquilone droga aquilone droga osso osso contanti penger ciotola bolla ciotola bolla ciotola bolla ciotola bolla ciotola bolla ciotola bolla penne fúd pelle tartaruga coraggioso pregare pregare cura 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 squalo fai squalo fai squalo fai squalo fai giro tur argento sol argento sol argento sol argento sol ciotola bolla ciotola bolla pelle pelle tartaruga scilponde tartaruga scilponde coraggioso modi coraggioso modi pregare be pregare be france flea fai aero luftfartøy aero luftfartøy luftfartøy aero luftfartøy tiro, tur, argento, sol, argento, sol.